Ciao a tutti, dalla vostra Akasha. In questo video vorrei parlare del maltempo che, come sapete, ha colpito la Toscana negli ultimi giorni. Come qualcuno di voi saprà, io vengo da Firenze e mi sono trasferita a Roma da pochi giorni. E il forte vento che ha colpito la Toscana ha causato molti danni, molti problemi alla popolazione. In particolare so che nella mia casa mi è stato detto dalla mia famiglia un albero si è staccato per via del vento e ha colpito la finestra della mia camera, causando dei danni. Ma non è questo il problema, il punto. Il punto è che se io non fossi venuta ad abitare qua a Roma, sarei stata lì, in quella camera, e probabilmente sarei rimasta schiacciata dall'albero, o comunque molto ferita. Io penso che la dea mi abbia voluto salvare, facendomi venire qua a Roma. Mi ha fatto venire qua per iniziare una nuova vita, un nuovo cambiamento. E adesso so che mi ha salvato. Per questo la ringrazio. Ora e sempre. Benedizioni. A me e a voi. Grazie per avermi ascoltata. Grazie a tutti. Dalla vostra Akasha.